Ed ecco qua con un altro video, io sono Issam e questa è la Bezior M2. Questo video è in collaborazione con cdkeyoffers.com. CDKey Offers è il paradiso dei codici a prezzi stracciati per software, giochi e addirittura sistemi operativi da usare su Steam, Origin, Uplay, PlayStation e anche PC. Usa il codice ISSAM per stracciare ancora di più il prezzo e prendere a due soldi FIFA 21, Horizon, Fortnite, Mortal Kombat, Microsoft Windows 10 Pro, Microsoft Office e tanti altri. Come si fa? Molto semplice. Registrati, cerca quello che ti serve, usa il codice sconto e paga con carta di credito, PayPal o addirittura Bitcoin. Usa il codice di attivazione che trovi nella tua area personale per il software che hai scelto, esattamente come ho fatto io con il mio nuovo Windows 10 Pro, acquistandolo a 10 euro al posto di 259, molto semplicemente incollandolo nell'apposito spazio per l'attivazione o cambio licenza. Quando ho letto le specifiche tecniche di questa bicicletta ero davvero molto curioso, perché questa è la prima volta che provo una bicicletta con un motore con una potenza di assorbimento di 250 watt, con una batteria gigantesca rispetto alla potenza del motore. Infatti questa batteria estraibile, ricaricabile sia all'interno della bicicletta ma anche a parte, da 600 watt ora, 12,5 ampere ora. La cosa curiosa è che il voltaggio di questa batteria è di 48,1 volt, a differenza di tutte le biciclette che trovate in commercio da 250 watt che hanno 36 volt di voltaggio. Ma come si traduce questo qui in termini di velocità, di potenza, di spinta in salita? Come velocità questa bicicletta purtroppo è bloccata a 25 km all'ora, anzi è sbloccata perché arriva direttamente dalla fabbrica a 25 km all'ora, ma se teniamo la leva del freno premuta e accendiamo lo schermo contemporaneamente, la bicicletta si blocca e a questo punto sarà capace di arrivare al massimo a 18-20 km all'ora. In salita devo dire che è molto soddisfacente, infatti pedalate quasi a vuoto, la bicicletta sale fino a 20 km all'ora con il mio peso e ovviamente andiamo insieme a vedere com'è andata nella solita salita. Ok, adesso proviamo la Bezior M2, come se la cava nella solita salita. Ovviamente è una bicicletta a pedalata assistita, non ha l'acceleratore, quindi adesso Jacopo sta pedalando solamente accompagnando i pedali senza diciamo senza far forza, facendo funzionare solamente il motore. A quanto sei, Jacopo? Sono 21 fissi, sta scendendo gradualmente, 19 fissi, 18 e a fine salita rimane 18. Bene, siccome tutti noi abbiamo dei pesi differenti, sarebbe utile provare la stessa bicicletta con due pesi differenti. Infatti io peso 68 kg, Jacopo pesa 85 kg, riproviamo la solita salita con la Bezior M2. Ok, adesso sto accompagnando solamente i pedali e siamo già a 22 km all'ora e mezzo. Qua siamo scesi a 20 km all'ora,5. Stavo per prendere il ragazzo, siamo a 21 km all'ora e come potete notare sto solamente accompagnando il pedale, 20 km all'ora con diciamo 70 kg da vestito. Certamente a primo occhio questo potrebbe sembrare un acceleratore, in realtà questa bicicletta non ha nessun acceleratore, funziona solamente con la pedalata assistita. Questo che cos'è? È il cambio ed è il Revo Shift della
Shimano, che è un cambio molto più intuitivo per chiunque. D'altra parte a me non piace tantissimo questo tipo di cambio, perché se tendete a cambiare tantissimo, se avete le mani sensibili, a furia di cambiare, ecco, vi troverete le vesciche sulle mani. Ovviamente, essendo solamente a pedalata assistita, quindi mentre stiamo andando il motore stacca, riattacca, devo dire che è abbastanza responsivo. È fatto bene il sistema con il sensore di pedalata assistita, che parte subito e stacca riattacca in maniera soddisfacente. Ecco, questa bicicletta non spende tanta energia, tranne se siete ovviamente in salita costantemente, e riesce ad avere un'autonomia di addirittura 80 km con una carica, ed è proprio l'autonomia dichiarata che è abbastanza attendibile. Come livelli di assistenza abbiamo lo 0, dove sto pedalando in questo momento, non mi sta aiutando il motore, e il livello 1, il motore adesso, come potete notare, non parte perché siamo a 13 km all'ora, altrimenti mi porta a 6 km all'ora. Il livello 2 mi porta a 13 km all'ora, 15 km all'ora direi, e il livello 3 arriva a 20 km all'ora, rimane costante. Vedete che il motore, qua c'è l'indicazione del motore che parte e smette a seconda dell'assistenza che mi deve dare. Il livello 4 arriva a 20, 21, 22 km all'ora, e il livello 5 arriva a 25 km all'ora, in realtà arriva anche a 26, poi taglia la corrente e poi riprende un'altra volta, quindi cerca di farmi mantenere 25 km all'ora costanti. Con la bicicletta arriva un paio di chiavi che non serve ad accendere e spegnere la bicicletta, ma serve solamente a sbloccare la batteria per poterla tirare fuori, e una volta fatto basta tirare questa leva, che non serve a sbloccare neanche, ma solamente per tirare fuori la batteria dal suo alloggio. Sulla batteria abbiamo un bottone per vedere il livello di carica della batteria senza accenderla, perché ovviamente lo vediamo anche sul display multifunzione, e abbiamo anche una porta USB che ci permette di utilizzare la batteria come power bank separata dalla bicicletta, ma anche per alimentare direttamente un cellulare installato sul manubrio. E devo dire che questa distanza, la distanza perfetta per qualsiasi tipo di cavo USB, che una volta collegato non penzola da nessuna parte. Il caricabatterie della Bezor M2 è da 2 A e ovviamente 12,5, che è la capacità della batteria, diviso 2 A che è la velocità di carica del caricabatterie. Abbiamo un tempo di ricarica di circa 5-6 ore. Il connettore del caricabatterie è un DC 5.5 2.1 e la spina è europea, ma ci danno anche una spina inglese, eventualmente se vogliamo farci un viaggetto in Inghilterra. Arriva anche uno strumento multifunzione per poter montare la bicicletta appena arriva, perché la bicicletta arriva con la ruota anteriore smontata, esattamente come la maggior parte delle biciclette. Questa è arrivata con il freno a disco posteriore da registrare, mentre il freno anteriore aveva il cavo completamente staccato, quindi dovete agganciarlo al bullone di sicurezza e registrare il tutto. I freni, come potete notare, sono a disco meccanici sia davanti che dietro, e dietro non abbiamo nessun ammortizzatore, mentre davanti abbiamo una forcella biammortizzata, devo dire abbastanza soddisfacente, nonostante che non sia regolabile. Anche il manubrio arriva smontato, e la cosa che mi piace nel manubrio è che non è solamente di altezza regolabile, ma anche posizione regolabile, quindi se siete alti o bassi potete inclinare il manubrio in su o in giù per aggiustare la distanza del manubrio da voi. Anche il sellino è di altezza regolabile, ma purtroppo qui all'interno del sellino non abbiamo nessun teflon o plastica che evita al sellino di rigarsi, quindi consiglio di mettere un po' di grasso al silicone per evitare di rigare il tubo del sellino. Sicuramente avete notato dall'inizio che qui dietro abbiamo un portapacchi con il gancio per tenere le cose, cosa che so che in tanti ne hanno bisogno. Ecco, qui ce l'abbiamo già incluso nella bicicletta e arriva già montato. Sul lato destro del manubrio abbiamo un piccolo campanellino, non abbiamo nessun clacson, nonostante che è già previsto e integrato all'interno della luce anteriore, che
che una luce a LED qui sopra e sotto integra un catarifrangente. Per accendere e spegnere la luce anteriore dobbiamo tenere premuto il bottone più sul display multifunzione e, come potete notare, una volta premuto si accende la luce e si spegne la retroilluminazione del display multifunzione, perché si prevede che accendiamo la luce ovviamente di notte. Il display multifunzione è colorato ed è molto visibile sotto i diretti raggi del sole, specialmente quando la retroilluminazione è accesa, e non abbiamo solamente la porta USB sulla batteria. Eventualmente, se abbiamo un cavetto USB corto, ecco, possiamo collegarlo direttamente al display multifunzione che ricarica il nostro cellulare. Per quanto riguarda la luce dietro, abbiamo una luce con batteria integrata, non è collegata alla centralina della bicicletta, ma abbiamo solamente un bottone fisico per accenderla e spegnerla. Funziona anche come catarifrangente, ovviamente non è capace di segnalare la frenata, e nonostante questa bicicletta non abbia nessun acceleratore, comunque per accompagnarla in salita senza doverla spingere abbiamo il walk assist. Come si attiva? Beh, si tiene premuto il bottone meno, entra in azione il motore e inizia a girare per aiutarci nella salita. Mi piace tantissimo il display multifunzione perché, a differenza delle altre biciclette, per entrare nel menu segreto, una volta entrati abbiamo proprio le scritte, quindi non dobbiamo andare a cercare ogni volta che cosa significa questo codice, cosa significa quest'altro, ma possiamo entrare direttamente, per esempio, nel menu del display e risettare per esempio il contachilometri, scegliere l'unità di misura che sia chilometri o miglia, cambiare la luminosità dello schermo e impostare il tempo di standby, che in questo momento è 10 minuti, quindi dopo 10 minuti di inattività la bicicletta si spegne in automatico. Abbiamo anche la possibilità di configurare il sistema, per esempio la dimensione della ruota, e questa ruota ovviamente avrete intuito è da 26 pollici e questa informazione ovviamente serve al tachimetro per misurare sia velocità che distanza in maniera accurata. Abbiamo anche il limite di velocità che è impostato dalla fabbrica a 25 km/h e ovviamente con grande delusione, anche se la mettete per esempio a 40 km/h non cambia nulla, perché questa impostazione è disattivata dalla fabbrica. Nella schermata principale del display multifunzione abbiamo la possibilità di circolare tra varie informazioni, per esempio la distanza dell'ultimo viaggio che abbiamo fatto, possiamo vedere anche il totale che abbiamo fatto con questa bicicletta, la velocità massima che abbiamo fatto durante l'ultimo viaggio, la media di velocità, le calorie presunte, il tempo dall'ultima accensione. Possiamo vedere l'assorbimento del motore in watt, che adesso assorbe veramente poco perché non sta spingendo ma siete in salita, ma potete vederlo anche costantemente con le lineette che compaiono in questa posizione. Per quanto riguarda il carico massimo che può supportare questa bicicletta, sia come struttura ma anche come potenza del motore spinta, è di 120 kg e ci riesce veramente come spinta ma non come velocità, perché come ho detto siamo limitati sempre a 25 km/h e purtroppo non sono riuscito a sbloccarla. Avrei voluto ma non ci sono riuscito. Se qualcuno di voi ci riesce può commentare nello spazio commenti o può contattarmi direttamente, così faccio un video short per far vedere come si sblocca eventualmente la velocità. La Bezior M2 arriva con un manuale di istruzioni, uno dei migliori che ho mai letto di manuale di istruzioni di una bicicletta elettrica. Infatti ci sono tutte le informazioni che vi potrebbero servire. L'unica cosa che il peso segnalato è di 27 kg, mentre pesando la bicicletta pesa solamente 24,5 kg. E per ultimo, per quanto riguarda l'impermeabilità, questa bicicletta come tutte le altre, come al solito, ha un IP54, quindi si può viaggiare sotto una leggera pioggia, non si può lasciare sotto la pioggia e non si può immergere. E se siete alla ricerca di una bicicletta elettrica o di un monopattino, sicuramente avrete notato che ultimamente non si spediscono più direttamente dalla Cina, ma si trovano solamente nei magazzini europei. Questo causato dai nuovi regolamenti sulle tasse, sull'IVA e sui trasporti, e quindi la Bezior M2 non è un'eccezione, si trova nei magazzini europei. Una volta ordinata viene consegnata in 4-5 giorni e come al solito vi lascio il link e coupon sconto nella descrizione del video. Se avete domande lasciatele giù nello spazio commenti. Nel frattempo vi saluto e ciao, alla prossima!